la carognone e l'acqua rubata. C'era una volta il lago dalle acque chete, dal quale nascevano i fiumi lucenti che lungo le valli scorrevano lenti. Uomini, donne, vecchi bambini, alberi, fiori, ranni, pulcini. Ogni abitante di ogni vallata beveva quell'acqua così prelibata. Preziosa come l'oro, anzi di più, l'acqua del lago chiamato Oro Blu. Ma c'era un re, avaro e geloso, che voleva per sé quel bene prezioso. Oro, oro! Di notte sognava. Blu, blu! Di giorno pensava. Se l'acqua è di tutti, non è di nessuno, e allora il lago sarà di qualcuno? Chiamò gli avvocati e su un foglio bollato un documento fu protocollato. Il lago Oro Blu ora ha un padrone, il suo proprietario è il re Carognone. Costruì nottetempo un nero fabbricato sulle rive tranquille del lago dorato. Comprò rubinetti immensi e smisurati e li pose alla fonte dei fiumi argentati. Il giorno dopo i fiumi spariti e corsi d'acqua tutti inarrediti. Non c'era più acqua in casa, in giardino, nei rubinetti e nell'acquitrino. Ma ecco uscire da ogni tubatura un vocione tonante da far paura. Sono il re Carognone e vi mando un saluto. So che siete assetati e sono dispiaciuto. Ma se in futuro vi vorrete dissetare, ogni piccola goccia mi dovrete pagare. Gridò la gente in coro. Pagheremo l'acqua come fosse oro. Siamo diventati potenziali acquirenti. Non più cittadini, soltanto clienti. Il tempo passava. Eppur con dispiacere la gente comprava solo acqua da bere. Le piante iniziarono a seccare e la terra non ebbe più frutti da dare. Il re ogni giorno veniva avvisato dal suo consigliere, quello fidato. Sire, non c'è grano per fare il pane. Insomma, sto giocando col cane. Negli orti non cresce più la verdura. E allora non è una grande sciagura. Ma in una notte di luna calante accadde un fatto assai sconcertante. Il re nel suo letto sognava contento di nuotare in un mare d'oro e d'argento. Quando il rumore assai irritante fece svegliare il sovrano all'istante. Chi bussa alla porta facendo tic-toc? Un'onda gigante travolse ogni cosa, il re, il suo letto e il comodino rosa. Acqua in soffitta, acqua in cantina, acqua dovunque, anche in cucina. Alla fine il fabbricato scoppiò e l'acqua felice si liberò. Il re dall'acqua fu portato lontano e un dì fu veduto nell'oceano indiano. Da allora l'acqua tornò ad essere di tutti, di grandi piccini, dei belli e dei brutti. Sulle rovine del tetro castello c'è una fontana con getto d'ombrello.